Per pescare i salmoni ci vogliono le palle e io ce le ho. Quando dico che piove quasi tutto l'anno è perché piove quasi tutto l'anno. Pesca dei salmoni in Canada, com'è? Scopriamolo. Eccoci sull'ultimo volo per Ferros, dopodiché prenderò la macchina a noleggio e arriverò a China. Aereo piccino, spero di arrivare in Italia. Sto andando a cercare uno spot decente per pescare nel fiume. Una delle cose a cui fare attenzione nel British Columbia è proprio questa. Diciamo che con tutta questa vegetazione vedere avvicinare un orso non è proprio semplice, però via. Andiamo di farci una passeggiata, arriviamo alla fine del sentiero e troveremo il fiume, se non ci mangiano prima. Avventura di pesca in Canada, ci facciamo un bel viaggetto, 3 voli e si arriva nei territori del nord del Canada, sotto il golfo dell'Alaska. Facciamoci questa esperienza. Der Zug erreicht die Endstation. Bitte steigen Sie aus. Primo volo fatto dalla Sicilia a Monaco, adesso ho il volo da Monaco a Vancouver, 10 ore di volo, arriverò sull'Oceano Pacifico, dopodiché un'attesa di 4-5 ore e l'ultimo volo da Vancouver a Terrace. Fuso orario di 9 ore, arriverò distrutto, ma va bene così. Una volta a Terrace prenderò una macchina a noleggio e andrò a Kitimat, il paesino che mi vedrà pescare nelle acque dei fiumi canadesi.
Sto guidando verso Kidimat da Terras, è impressionante quanto verde ci sia in Canada, dove non ci sono alberi perché l'uomo ha tagliato per far passare cavi della luce, strade, tubazioni varie, ma è davvero impressionante quanti alberi ci siano. In questo momento sono a 10 km da Kidimat e ho il fiume, il river, Kidimat River sulla destra. Pescherò molto probabilmente in Kidimat, quindi dove alloggio. Tutta la zona è piena di ruscelli e come vengono definiti creek, dove è possibile pescare, bisogna però acquistare una licenza. Si può fare sia su internet ma anche nel negozio locale di pesca. Poi ci andremo insieme e lo faremo. È una zona in cui piove la maggior parte dell'anno, quindi le acque sono belle ricche, ossigenate, piene di pesci. Sono diverse specie di salmone. La pesca al salmone è un'attrazione turistica nel Nord America abbastanza importante. Attenzione agli alci, agli orsi bruni, ai grizzly. Vai. Eccomi arrivato ai miei alloggi. Crossroad Lodge in Kidimat. Location remota, quindi accommodation abbastanza spartana, ma va bene così. Negozio di pesca in Kidimat. Ciao, ragazzi. Hey, how you doing? Hey. Do you mind if I grab a video? Pardon? Do you mind if I grab a video? For E qui ci sono tutte le cose per costruirsi le filose. La Flyhead Fit Cement che compro sempre. I think that's all. Yeah. You know, to do the license to fish in the Kidimat River, how much it costs? Where are you from? Italy. Where? Italy. Italy. Ooh. It's gonna be expensive. How long did you want it for? Well, Your options are for the year, uh-huh. DJ or Monday. I would say let's do 1 year. Yeah. And did you want the salmon tag as well? Which is? If you catch salmon, you can keep it. Ah, okay, no, that's not. No, because I can cook it, so. Okay, that's fair. Yeah, it'd be 91 for Cool. Ecco qui, ed ho la licenza. Sarà bene prendere qualcosa perché l'ho fatta per un anno e è costata $91 canadesi. Come dicevo, attrezzatura misera, una canna Shimano 16 libre che lancia fino a 30 grammi e un mulinello 4000 caricato con trecciato e 25 metri dei 20 libre. Poi metterò un terminale più leggero. Ho portato qualche artificiale, roba dei cinesi proprio, un cucchiaino a cui andrà cambiato l'amo. Ho abbassato l'ardiglione perché non si può pescare con ardiglione. Avevo intenzione di farmi una filosa con piume, vediamo se mi riesce a farla bene, se è catturante. Spray anti-orso perché è bene sempre uscire in sicurezza. E questo è quanto.
Allora, ho visto un po' cosa funziona qui, quindi mi sono comprato il necessario per crearmi io un artificiale. Un po' come si fa con la pesca alle palamite. L'idea è questa: e aggiungere un piombo per lanciare. Devo rompere l'ardiglione perché bisogna pescare in realtà senza l'ardiglione. Infatti ho comprato degli ami direttamente no barb, però questo non ce l'ha, lo devo perlomeno schiacciare. Un po' di colla, questa qui che uso per la pesca ai sucarelli, e via. Certo che sapendo che ci sono gli orsi, passeggiare qui da soli non è proprio bello, o meglio è bello ma non è rilassante. You come here alone? No, I will. It's quite dangerous, no? Especially next month. Next month. When Yeah. the bear coming up. When the pink salmon coming, that's when the come down from. Together here. Yeah, of course, because the pink are dying, right? Here we go. Infatti una bella passeggiata. There is somebody there. Yeah, I got one earlier. It was like 88. 88? No. This one was, I think, 70. Yeah, 69. Nice. It's a good one. Perfect.
Which species is this one? Chinook. Chinook. Non so se le abbia lasciate un uomo oppure boh. Queste sono uova di salmone. Sembrano messe in una calza, quindi probabilmente sono state usate per pescare. Quello che so è che dureranno poco. Ed infatti, se va bene si sbrighino, che appena li vede un'aquila è fatta. Almeno qualcuno qualcosa la prende. Lavoro di squadra.
sa che questa è l'ultima fuga. Però se lo lisci così. È grosso. That's huge. Nice catch. Posiamo tutto e rientriamo in Italia. Conclusione del video, ho cappottato alla grande, ma è anche vero che sono stato a pesca al massimo 10 ore in tutto il mese che sono stato qui. Vuoi un po' per la pioggia, vuoi un po' per il troppo lavoro, ma alla fine, essendo il periodo non ideale, ero anche poco motivato. I pesci al momento ce n'è pochi, sono grossi quelli che ci sono, ma ce n'è pochi, razza, la specie Chinook, ma la vera risalita dei salmoni ci sarà fra un paio di settimane. Io tornerò ad agosto e cercherò di pescarli. Ci saranno i pink e i coho. Al momento mi preme tornare in Italia, che c'è la pesca aperta al tonno, che per me è una priorità. Restate sintonizzati e ci sarà la rivincita.